Salve a tutti! Per la sezione riparazioni del canale, oggi voglio riparare questo mixer da cucina. È arrivato qui tramite richiesta di un mio parente che mi ha chiesto di ripararlo perché non funziona più. Eh, quindi lo apro e cerco di dargli un'occhiata per cercare di capire cosa è successo. Dai rumori al suo interno eh, lasciano presagire nulla di buono. Ho connesso il mixer all'alimentazione tramite il Variac e provo a vedere cosa succede provandolo ad alimentare. Salgo un po' su, premo il pulsante, nulla, non dà segni di vita. Essendo che all'interno è un motore universale, doveva girare almeno un minimo, quindi non va. Lo devo aprire. Ho aperto il mixer ed ecco come si presenta. Tutto pulito tranne un difetto sull'interruttore in quanto si è danneggiato un meccanismo che riportava indietro il pulsante, ovvero quando si preme c'era un meccanismo che faceva questo movimento, ma il fatto grave è un altro. I rumori che sentivamo sono dovuti in pratica alle palette di raffreddamento che si sono distrutte, dovuto forse al distacco di questo pezzettino di plastica che come un detrito evidentemente ha spaccato la prima paletta e poi in modo, diciamo, con una reazione a catena le ha spaccate tutte. E questo è un problema grave, perché questo tipo di motori senza aletta di raffreddamento durano il tempo di accenderli perché si surriscaldano parecchio. Provo comunque a vedere se riesco a farlo girare. Dopo molteplici tentativi di farlo girare, il motore non risponde. Ho provato a verificare la continuità e sembrerebbe che ci sia la continuità ovunque fra gli avvolgimenti, ma continua a non girare. Quando si presenta un problema di questo tipo, si va un po' in confusione perché nonostante ci sia continuità fra gli avvolgimenti, nel motore non passa corrente. Fino a quando mi sono accorto che un avvolgimento presentava una resistenza molto elevata rispetto allo standard, che dovrebbe essere prossimo a zero. E così sono andato a cercare un contatto visivo ed ecco qui. Si vedono chiaramente le parti del rotore interno annerite. Quindi in pratica cosa è successo? A causa della rottura di quelle palette di raffreddamento, il motore si è scaldato eccessivamente e parti interne al rotore si sono fuse. Addirittura qui in questo punto, che è quello più critico, non so se si riesce a vedere, alcuni fili si sono staccati. Quindi l'evento è stato così traumatico da distruggere alcune spire. E che succede? Quando succede questa cosa, o tutto l'avvolgimento va in corto, quindi appena collegate il motore scoppia, prende fuoco,
Oppure succede quello che è successo a me, ovvero si verifica una resistenza elevatissima perché il rame cotto con la resina crea dei punti di impedenza altissimi e nonostante si veda la continuità, in realtà il motore non gira perché i suoi avvolgimenti sono cotti. Poi anche, oltre al livello visivo, anche a livello olfattivo si sente puzza di bruciato. Quindi in queste condizioni, essendo che il mixer in pratica si compone di motore più questo interruttore e il motore è andato, in questo caso non c'è nulla da fare. L'unica cosa che si può tentare di recuperare sono le sue parti, ma in queste condizioni non può assolutamente funzionare. Anche perché se fossi riuscito a riparare in qualche modo il motore, cosa impossibile perché andrebbe riavvolto ed è fuori dalla nostra portata, ci sarebbe il problema del raffreddamento, quindi anche se lo riparassi si fonderebbe di nuovo, perché non ha le alette di raffreddamento, non ha le palette di raffreddamento. Questa riparazione quindi termina in modo negativo, ovvero il mixer non si può riparare a causa del danno subito dal motore e in questi casi l'ultima cosa che resta da fare per poter recuperare qualcosa è cercare di smontare gli unici pezzi ancora sani da poter poi riutilizzare in un eventuale progetto o in un'eventuale altra riparazione. Con un danno come questo, un mixer in generale può essere recuperato la presa di alimentazione, quindi la presa con tutto il cavo, il pulsante al suo interno e magari il motore, non lo so, le spazzole, l'unica cosa che si può recuperare dal motore. E tutto il resto è andato, non si può fare nulla. Molto bene, per questo video è tutto. Alla prossima!